Ciao ragazzi, benvenuti nel mio mini vlog. We're in the airport. We're trying to find i carrelli e siamo nella macchina di mio zio. Mamma saluta. Ciao. Listening to Do You Remember by Jay Sean. We're waiting for i carrelli perché non li troviamo. Back then li trovavi per strada. So, see you guys later. Saluta Nino. Yeah. Video, mini blogger. Abbiamo trovato il carrello. Hello guys, we made it through security. La tipa del check-in era molto carina, vero papà? Yeah. Era molto carina. Eravamo andati nella fila premium economy, però siamo ancora economy. Adesso dobbiamo aspettare per il gate. Walang upuan, quindi siamo ritornati vicino Quindi al duty free. questo È molto cambiato, honestly, il airport. Mami. Hello. Hello. Dini papay. Tutti carini. Sono tutti gentili per adesso. Però in Filippine tutti... Timbangan talaga, bravo. We're going to Philippines. Guarda, si vede San Luca. Ciao. Ciao. Salutate tutti. Io sono solo finestra. Abadaya ka eh. Oh, c'è scritto, Bawal tayong dumaan din eh. This is our screen. Very nice legroom. E poi quello non si abbassa ma si clicca qua. Ciao Italia. Oh my gosh. Ciao Bologna. Is our dinner. I got chicken. Chicken din. Ang mamay beef. Chicken or beef? Chicken. Beef. Ulit. We have chicken. We have pasta salad. This snap and some bread. Lakas naman ang nagkagpay na pati pa ako'y ginaw na. Hello guys, sono nel bagno, non so se si sente. Ci sono tipo due bagni, questo è quello più piccolo e ce n'è uno più grande, però era occupato, quindi sono in questo. This is how it looks. Questo è il lavandino e abbiamo questo. Oh, c'è pure il charge. Mancano tipo 3 ore, non lo so, però siamo halfway there. Benvenuti nel bagno grande. We have cups, sempre la stessa roba, coso, fit check, non l'ho fatto prima, maglietta streetwear da parte, poi tutte e due pure belle, quelle X. Che bello sto bagno, c'è più spazio. Siamo a Dubai. نترشح لكم لسفركم مع طيران لمنال. كما نرجو أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم. آملين أن نكون في خدمتكم مرة ثانية في المستقبل. شكرا وإلى اللقاء. Great flight, but I'm sleepy. Siamo a Dubai, c'è un calor caliente. Che calore.
Abbiamo le palme. Chicken or beef. Ito naman ay chicken or prawn. We have this and this is a light meal. Magandang gabi. Ulo, mahal kita. Marami sa iyo. Walang ano man. Overheat. Hindi ko pinili. Kain na, last na. Ko, nakuha ko chicken na naman. Ito ang huling ayuda. Yung beef. Akin na chicken. Abbiamo un'insalata, un coso e varie cose. Buon appetito! Oh, grazie mille. Adesso apriamo il mio chicken adobo. Siamo arrivati in Filippine. Hello! Morning in the Philippines. Good morning in Italy is 4:30. Ang pagbalik. Hello, vai saluta. Hi guys. Yeah. Kaganta ng ate Queen. Wow, ini wala kang pula eh. Vai a cantare! Cosa devi cantare? No. Ma, laro tayo. Mami. Andiamo! Ciao a tutti patati, sono a casa di mia zia perché non abbiamo una casa noi, quindi stiamo a casa di mia zia, grazie Nina Lisa e Nina René. Volevo dire che a Dubai siamo andati in un hotel dell'Airlines, abbiamo dormito lì, dormito per 3 ore e niente. Ieri sono andata al parrucchiere, i miei capelli li ho tagliati, ho fatto layer perché mi piace layer e ho fatto Brazilian e poi basta. Sono da sola perché mia zia è andata un attimo via e mia mamma, mia nonna e le mie cugine sono scappate anche loro e quindi sono solo io. E niente, ci vediamo non lo so quando. Bye bye! Hello guys, today andiamo a Mindoro. Qua c'è la nonna. È busy. This is the beach. Adesso non ci sono i delfini. This is the beach. The beach. Joke, non è vero. Guardate i capelli. Io ho lavato male. Mia madre è mora. Non è vero, castana. Siamo arrivati, qua si vedono altre isole. Siamo a Calapan. Nana saluta. Nana. Tada! Nasa si Ramela. Si Ramelina. Maitim na si Ramela. Ramela! Yan, nasa Arsenia. Tubig. May tubig? Hindi, tingnan mo. Eh, salinaw na yan. Aba, masama pagka nilabo, tapos bibigyan nilabo. Ano, ayaw ko. Nadalang daw ang terbos pa, uwi. Huwag ka nabante ako. Walang tissue. Ari pala'y kanin. Oh my goodness. Ang aming waiter. Oh. Bibing ka dyan. Abbiamo barbecue and the rice inside. Canada. C'è molto calore.
come montagna nelle cascate adesso. Mi sono appena svegliata. Nakaligo na kayong lahat! Buti pa kayo eh! Baka lumapas ka din eh, makakaya ka na eh. Oh, come on. Para magkapatahan. Sarap? Ay, kinig! Papasok na, labas, papasok na. Yes, sir. Ay, come on. Wala si Jollibee. Ganoon eh. Tagaw. Tumayaw ka ng pantropiko. Ha? We're in Mindoro. In Mindoro, we're... Now Jan. Now Jan. No, Jan. Oh, bisa, hindi lagi yung gano'n na eh. Agawa ng bilog. Yan, la macchina da cucire vintage. Quanti anni ha la macchina? Aba, yung piubay ka dumi. Mawala sa akin. Nilalawaya. Ano mo ulit? Nalipit mo ulit. Ulit naman. Hey, Toyo! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bravo! Kinabi ni Ate Roger. Ragazzi, state attenti che c'è una pistolera. Io. Io Edgar. Oh, oh. Vlog. Welcome to my vlog. Vlogger ka? Oh.
Yung? Sabay ikot. Pan! Go, kilikili! Ikaw din. Ayaw. Asa simbang na to? Ano masasabi mo? Nakatingin mo nga ice crumble. Oh my goodness. What goodness. Oh. You like it? Buwan, buwan. Eh, buwan, no? Melyo. Yan. Wow. Oh, siya! Yung bilot, gusto mo? Naandam din kami. Nasa mga dito na. Good! Good! No, laylay na ang kamay. Natamaan. Aba, tanong niya para tatatatat. Ge, ge, ge! May isang linggo, sira na. Andiamo a Puerto. Pero lang na dalawa. Mag-go kart kami. Hello guys, abbiamo finito il go kart, adesso metterò le clip. Vabbè, abbiamo finito. May pa-jet ski. Oh. Jet ski daw din. Ang init naman eh. Sumpok tayo dyan. Ano? Ciao guys. Ciao guys. Sarap ng tubig dyan, Neneng. È bello, è warm. It's warm. Welcome to Puerto Galera. White Beach. White Beach. Aba, aba, aba. Pa-model tayo. Aba ba? Maliligo! Video. Uy! Que fresco! Welcome, Puerto Galera. Ay, sira ang sinturon mo dyan. Dali! 1, 2, 3! Ay! Ay! Ang baba pala. Ay, naka po. Kalalim.
Hello. Hello, we're here in Tagaytay. Kita nyo yan? Natatanaw ninyo na yan. Yan ay hindi amin. Kanila yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yang mati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday. Thank you, thank you. Happy birthday. Happy birthday. Hindi, makakapatay yan. Happy birthday. Happy birthday. We're eating halo halo in the coconut. Nandito na kami sa ano, sa Lumian. Salamat po. Kuya Rene, Rene. Nagkain mo, score daw. Luminica Emo. Hello guys, today is August 10. It's very Whoa. good and it's very bad. Que bueno. Que bueno. Andiamo. Aba, aba. Ayan na yan.